Guarda che sembra... sembrano delle vagine Ma che... ma... ma... vabbè È vero? Sì, ok E' accesso tutto? Sì Anche la Sony? Sì Bene, siamo pronti per affrontare il colle dell'Iseran con l'unicorno in testa Facciamoci riconoscere Che vergogna Quando gli altri non avranno le riprese fighe, io sì L'unico l'ombo è passato davanti Ho sentito un rumore Anch'io Cos'è stato? Sono io? E tu? Eh, non lo so, fammi controllare Ma la Ista ce l'ho in testa Quindi io non so cosa sia stato La Sony ce l'ho La GoPro ce l'ho Il monoposto ce l'ho O è stata l'altra moto? Boh Luna, ho tutto a posto? Sì Lo zaino? Sì Ma hai sentito anche tu? Sì Non lo so Sarò sotto l'altro Sarò sotto l'altro? Boh, non so Il telefono? Io ce l'ho Anch'io Boh, allora non so cosa sia stato Dopo i controlli vari Riprendiamo la salita verso l'iserun Eh no, ho sentito una bella botta Ho pensato di aver perso qualcosa per strada Perché Cioè nel senso di cose attaccate che in teoria potrebbero staccarsi E qualcuna c'è Quindi quando senti un bomba Dici Oh cacchio Cosa mi sei staccato dallo zaino? Però lui non ha detto niente Beh effettivamente a me sembrava fosse l'altra moto A aver fatto rumore Non lo so Comunque guardate là Inizia a nuvolarsi Però c'è il ghiacciaio nel fondo Tornata è stretto eh C'è la strada un po' sporca Ma qui al posto delle righe Fanno i puntini E le righe costano troppo Ah ok Beh comunque due curve E porca miseria Se sei già in alto Sì Guardate il ghiacciaio Com'è grande L'anno scorso era tutto bianco Il cielo non si apprezzava così bene Ah Sì beh Grande Oddio Eh beh sì ok Se è anche distante almeno 6 o 7 chilometri eh Ma penso che in inverno sia tutto ghiacciato sotto no? No in inverno sarà tutto bianco Non capirei neanche la differenza tra il ghiacciaio e la neve E mi sorpassa? Ti deturpa? L'unicorno? Ma stai sentendo la musichetta? Sì Wow che bello Sta facendo tipo l'organo a canne E perché Fanno dovete sapere che essendo fatto in quella maniera lì tipo palo traforato E il vento lo attraversa in maniera diversa mentre guidi e fa suoni diversi quindi tipo sembra un specie di organo a vento Piacevole piacevole Un po' meno piacevole la Taiwan qua davanti Territorio d'excepzione Vieni l'uno a nessuno Adesso arriva un Porsche ma è lontanissimo Non l'ho superata Dopo la moto vieni Nessuno Ti aspetto a superare l'altra macchina Ok ci sono Ok adesso vedi anche tu Che dopo le due moto non c'è più nessuno Supera pure Ah se fa freschino senza il sole Sì veramente Sì ma quanto saltelliamo È abbastanza salterina questa strada Vai l'uno interno Sì in effetti l'Israelan come asfalto lascia un po' desiderare Cioè praticamente hanno fatto quella striscia lì di rappezzamento Che dura per un bel po' di chilometri E cioè si salta You can start strike Pam Andiamo a guardare tutte le dici Comunque se qua ci sono 20.1 gradi Mi sa che in cima ce ne sono tipo 15 Sì ma che freddo Vieni luna supera subito senza indugio Decollo Ah ma la targa ce l'ho ancora attaccata? Sì Sei sicura? Sì Perché con la botta lì poteva essere anche una targa che si stacca Ce l'ho la targa? Sì che ce l'hai Sì Ah boh allora posso non so cosa poteva essere stato Raga cascatona hai visto la cascatona? Vai luna interna Anzi esterna esterna si l'ho vista Non è vero Ecco Bella Nooo proprio adesso devo ripartire Guarda le vespe Guarda qua Beh oddio proprio piccolo il ghiacciaio non è Eh vedelo da questa angolazione sembra più grande Vai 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 Eh sì è bello grande sì eh Sì Immaginatelo cent'anni fa Era il triplo quadruplo Arrivava giù Arrivava giù e poneva il surrarch sicuro Senti che spuzza Questi qua sono i freni che stanno andando a fuoco di qualcuno che è sceso in macchina Non va Non ce la fa proprio Non ce la fa proprio Lasciami stare Sto mirando il paesaggio Sì ma qua se vai giù è giù Tornante Guarda i gurichini Ah sì sono rimasti dall'anno scorso Flashback Sono dei cuori Wow ha detto i cuoricini Ma al posto delle linee tratteggiate hanno fatto i cuori End of flashback Porco canchia valamento Eh la sente la sente qua davanti Parto l'inseguimento Dell'unicorno Se volessi andar via Anzi guarda Due curve ti ho persa Guarda che ride bene Che ride ultimo Oh dov'è l'una? Non la vedo più neanche negli specchietti Io ti vedo invece Forte e chiaro Non era sentire quello? Eh ma anche vedere La vedi forte tu? Sì vedo forte Ah ok Vabbè Io mangio duro invece Mangi duro? Eh perché Siamo in vena di stronzate Ne hai detto una Tu volevo dirne una anch'io Ah ok Eh E non so Oh c'è una galleria C'era anche l'anno scorso Ah Galleria di Bema No cosa più bella Però non è illuminata Bestia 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 Attenzione Attenzione Perché quasi no Si incrociano le traiettorie Eh Devi risuperarmi subito Per incrociare le traiettorie però Guarda Che sembra Sembrano delle vagine Ma che Ma Vabbè È vero? Sì ok Nessuno che saluta Oh Nessuno Complimenti Saranno haters Ottimo Ci verranno riconosciuto Ottimo Spirito di motocivista Lì ci sono tutte le nuvole Che minacciano La piava già da un momento all'altro E No Ci sono le ducche No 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 Grazie a tutti.